Salve a tutti ragazzi e benvenuti ad una nuova puntata Come cazzo si spegne qua ok E una nuova puntata di SmackDown Here comes the pain Che la diceva questa frase Cambia joystick nel frattempo No no cambiata Sempre si mise Che cazzo di blocchi Cambia joystick Io dicevo questa cosa Questa here comes the pain Chi la diceva è a chi era riferito Te lo ricordi Taz Il commentatore di Zvameco Kohl Here comes the pain Era riferito proprio al personaggio in copertina di questo gioco No Brock Lesnar Sto arrivando il dolore Here comes the pain Ragazzi oggi faremo non una Royal Rumble Faremo una Royal Royal No facciamo una Faremo EPS2 contro Computer Un handicap oppure due contro due O un TSC tipo Vabbè TSC ragazzi Faremo un TSC Tornado Tag Triple Treat Ma quello che ho detto Ragazzi Tornado Tag Te ricordi i comandi? No Bene Z2 con questo Contrattacchi Represe E questi i colpi Triangolo Corre L1 Mossa finale No ragazzi Volemo personaggi creati Perché ho creato nuovi personaggi Seguendo Dei tutorial Su Youtube Guardate che nuovi personaggi Kevin Owens Goku Woody Eh perché non mi vuole dare? Eh devi andare qua Ecco Woody Woody Hulk Spider-Man Emma Jensen Seth Rollins The Thing Bray Wyatt Roman Reigns Mario Bugs Bunny Bruce Rohn McDonald Panos AJ Styles Me stesso Sting Ci sono due Kane Sì sì Questi qua Ho creati Ragazzi Io direi Scusa Hai creato tutti Tranne me Devo creati ancora Vaffanculo Dovevi crearmi Prima di tutti Io provo Un Goku Guarda che ce ne sono altri Ci sono anche AJ Styles Sì l'ho visto Ragazzi Io sono identico Se fare o McDonald O me stesso Però visto che Pizzuto non ha fatto Se stesso Perché non lo so Perché non c'è C'è anche Homer Simpson Fai Homer È una bestia Con uno Strowman Ragazzi Io vorrei Giovedino Dove è l'altro joystick? Qua dentro? Sì E dove? Eh Esplora Il corpo umano Nel fatto Pizzuto cerca L'altro joystick Io faccio Ragazzi Io faccio Ronald McDonald E metteremo Contro Non vedo Un cazzo Ma non è male Che non lo vedi Quello Mettiamo Crash Bandicoot La mascotte La Naughty Dog Quindi mi sta Ancora di più Sul cazzo No scherzo Mi sta sul cazzo La Naughty Dog Ma non è un crash Cioè E come cazzo Faccio Io prendo Un joystick Ragazzi Io Poi ci sono Crash E mettiamo Contro Anche Hulk L'arena Ma visto che C'è stata Da poco Direi Royal Rambo Ed eccoci qua Ragazzi Io me ne esco Io sono Ronald McDonald E PS2 Invece Goku Con R1 Cambio obiettivo Ma come si corre Con triangolo Però in diagonale Ho capito Da rimuovere il tuo personaggio Io me la sto prendo Contro Crash Bandicoot Mentre PS2 Sta facendo La conoscenza Di Hulk Aspetta E gli potevano fare cerchio La presa Vai Vai McDonald Fai vedere Quanto valgono I tuoi panini Forza Il potere Del McChicken Cioè Io mi sono Mangiato Così a cazzo A proposto Ronald McDonald Alle mosse Di The Rock In Grecia Come si prende A gente Con quadrato Con quadrato Le puoi anche posizionare Nooo Ho bagliato Obiettivo Volevo prendere A Crash Bandicoot Nooo Con L1 Fai la nostra virale Oh attenzione Capito Con L1 Con L1 Abitro si mette in mezzo E aiuta a Crash Ah E gogola Prende in giulo Con L1 Facciamo Sì Ok McDonald Punch Ah per contrastare La nostra virale Devi premere Questi due momenti Ah sì Ma mi è detto Che nemmeno qua Funzionano Non gioca Come cazzo Sì Devi premere Tutti i tasti Electric Chair Sulle Scrawler Magari raga Non è come i giochi di oggi Che c'è l'impatto Più se tu ti sta massacrando Eh non riesco A guardare a stare Te lo sto dicendo Fai delle prese Con gerchio E che cazzo è su Uh Bastardo Oh Alza Alza Devi premere il momento giusto Come lo faccio Oh La mossa di Goku Come si alza? Con gerchio Oh Calcio alle palle Visto che mossa Ho visto Aspetta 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 Poi devo fare un'altra mossa PS2 Vieni da me Non in questo senso Premi cerchio Eh vabbè Troppo tardi Per insultare Devi muovere la La telecamera Verso qualunque direzione Vai Gioca Premi cerchio Aspetta Premi cerchio Schieramento Schieramento Anche questo Fa come il joystick Della 4 All'epoca No Ce l'avamo quasi Ragazzi Temo di usare un pochino Le scale Eh ragazzi Il joystick Della 4 Ha avvelenato Quello della 2 Eh Mannaggia Vieni crash Ti faccio vedere Io un bel crash Ha fatto crash Ma perché l'arbitro Si mette in mezzo Ahia La mossa che volevo Fogli io Urk de merda Ahia Fa male La volevo fare io L'arbitro si mette Ragazzi L'arbitro si mette Perché l'arbitro Contrattacca tutto Congetto Solo cerchio di prendere L'arbitro si mette in mezzo Quando fate delle prese E l'arbitro può contrastare Tutte le prese E' vero Oh E' che car Rockbat McDonald bottom E' ma Ti frega Oh Prende un'arbitro E' vero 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 Che cazzo è successo Suplex di McDonald's Mentre nel PS2 Si prende dei cazzo Da Hulk Io non posso Fira a quanto Fisce di applaudire Hulk Stai rompendo una poco Prendo io Aspetta faccio vedere La schiena Gli rompo la schiena Con questa mossa Certo vedere Mercadona che Prende a cazzotti Hulk E' una cosa A quanto strana Ho premuto R2 L2 Che cazzo è successo? Fui così ragazzi Che perdemmo Sono giallo Dovrei riuscire a resistere Con R1 Cambio obiettivo R1 Hulk E' una bestia Nel vero senso Dalla parola Perché l'arbitro Solo non si metteva in mezzo Gli facevo la presa De merda Cioè Perché da onde Che alza Hulk E' stupendo E' troppa Gombe E' il tempo Di finire il gioco Eh se ti fai un'altra mossa Vieni di rosso Spostati Spostati Va bene così Vorrei fare una mossa Alla scala Standa Mossa che devo fare Prima a Hulk Se Riesco a Venga McDonald Punch Oh yes Alla Otis Oh yes Eh volevo fargli il calcio alle palle Vabbè Eh ragazzi Questo Episodio Furnace Qua Furnace K Ci vediamo Nella prossima puntata Che faremo Un'altra Un altro TLC Con altri personaggi Vediamo la nostra vittoria Come sono fashion Come sono fashion Aspetta che ho le pop I'm a wind I'm a wind E che McChicken per tutti Per festeggiare Adesso Una Tutti quanti Happy Meal Gratis Per tutti Esatto Ragazzi Ci vediamo In un prossimo episodio Vi lasciamo Questa immagine Con i tuoi curiosi Che non si incontreranno mai Nella vita E' tutto Ciao ragazzi Da McDonald forever Eh pro gamer Eh Goku forever E' tutto Ciao